Il primo ottofoglio è verde vita, come la spirale nel presspapier murano che mi doni nel letto dei libri. Nei nostri mostri degli anni venti, un giorno che pago io il conto, ti prendo di nascosto 1000 lire per regalarti una rosa. Tu sei saggia, se mi spieghi Hemingway, mi domandi di Jung. Verde come la voce la tua mano foglia, pioggia di scherzi e canto di sorrisi. Uno xilofono suonato con la matita 3B, la più morbida di tutte, spuntata fra fucili e mazze da golf, dopo quella dedica su un'antologia di Prats a Fernanda perché prima di scriverla la legga. Com'è verde quel pacco volato da Milano a Roma dopo l'intervista a Trinità dei Monti. Biscotti, uova, sacchetti di velluto da tua madre, 2 coppie di Pianeta Fresco, il grande Gatsby. Per quel dono, calato in una valle di lacrime, un ragazzo catturato dalle generazioni scopre un sole d'argento dentro al mondo. Ti salva dal fantasma di Pavese, ti scongiura di non prendere le LSD da Leary, ti porta orgoglioso dal mago profumiere, da Carotenuto e da tutti i suoi maestri. Micio Cusci a Parigi ti studia un attimo negli occhi e col riso del Tao ti salva da un tumore di Coca-Cola, ghiaccio e cioccolata. Ponte Milvio allagato a mezzanotte, la macchina si spegne e non galleggia. Tu porti un visone che scende fino ai piedi. Esco fuori con voi 2 sulle spalle, mi fai sentire un eroe. L'acqua nera al ginocchio come in guerra. Lui ride come Indiana Jones. Lei grida: attento tesoro, ci sono i topi, attenti al fango. Miau. Cronache del nuovo sesso, un libro per Einaudi, sparisce da una borsa parcheggiata nella vecchia Austin, su e giù dall'aeroporto col tenente in riserva di benzina. 20 telefonate al giorno per sentirci ai tempi dei gettoni. Lui corre giù dai treni per dirti dove si trova, mentre tu detti migliaia di pagine senza tregua. Mi insegni che cos'è la libera professione. Il quinto foglio o il terzo? È 10 anni dopo, nero di buche catrame, profonde come pozzi vampiri. Vermicini. Perantino che come osa crescere. Il lutto invertito della Jursenauer, di Adriano, Piera, Musatti e la Borboni, lo scampo per un pelo e 7 analisi. La Von Franz a Santa Cecilia, tra 2 domenicani altissimi, vedendoci a braccetto ci aveva dato uno sguardo che resta nel mio profondo, da inconscio a inconscio, attento alla si zigia pupo. Eccomi vivo, grazie a lei e alla Madonna delle Grazie. Per un pelo, tesoro, un pelo mio. Il 7° foglio, forse il primo. Una nuda proprietà senza contratto. Dietro la porta 18 della casa, col giardino profumato di zagare, lui la scopre solo in una collana indiana di vetrini e piumette. Venere cuccia sotto la tena ricca. Come sei coso? E fa zampetta. Peccato, Gianni, Gianni. Se dici queste cose io fondo folle. Tu mica parli, Nanda. Usi, meglio del re dei gatti. Anima che pazzeggi, ma mai per scritto. Belcona sei, un artista. Molto bicamerale. Tanto. Dalle tovaglie genovesi mestruate di chianti, con sigari banana di banchieri, ti ghigna di notte dal soffitto un killer virus maschio che schiaccia bambine belle o brutte di vergogna. Tu, circonfusa di calèche, borotalco, mentre ti spiego quel virus invidioso citando scaffali di libri starnuti dentro un liuto a cervottana e me lo sbatti nel plesso solare. Cazzo.
Per fortuna, accanto alla mia rabbia, trovo il primo splendore del tuo specchio. Li metto nella Sati, antibiotico il virus e disinfetto. L'ultimo foglio è color jolly. Tu hai raccontato i tuoi amici scrittori, ma non sopporti che io racconti te. Adesso hai molti anni, ormai sei un mito e ti arrivano i vampiri. Lascio la fidanzata per un amante di giovane energia e per tenerti in vita anche, non ho altre scelte. Chiudi la casa, l'uomo, il gatto bianco a capri, Piazza Navona, la Scala e il Lido di Venezia, Torre del Lago, Manhattan e Parigi. Io però resto aperto, giro e capisco. Ci vediamo in paradiso. Porterò i teti e la focaccia farcita di ibisco. Ti troverò con la matita e il pianoforte profumata di kenzo a tradurre e sconrivere ai santi. Grazie a Dio c'è il canto. Ti tradisco quel tanto, ci amerò per sempre.